Ragazzi mancano quattro secondi all'evento di Deadpool Mi sono connesso all'ultimo istante Dovrebbe aggiornarsi adesso tutto quanto No way! Cos'è? Cos'è questa ecceccia? No raga è bellissima La cavalcatura lama incredibile Set Deadpool Ovviamente raga che ve lo dico a fare Qua codice creatore Stepney Inseriamolo subito Scetta Bam E compriamo tutto Compriamo tutto il pacchetto No va bene Questo è il balletto della vita Istantaneamente Ce l'abbiamo il dragacorno Cos'è il professor Lumacorno Direttamente da Harry Potter Non so se vedete ma nel negozio C'è solamente questo Non hanno messo altre cose Non abbiamo la skin di Deadpool Perché teoricamente la skin di Deadpool Adesso sarà disponibile Completando tutte le sfide Vediamo un attimo qua nel computer Abbiamo fatto quasi tutto quello che serviva Visita i ponti d'acciaio rosso Giallo, verde, blu e viola Mannaggia questo non l'ho ancora fatto Faccio un calendario Che indica mi sa Che il giorno di oggi È il giorno importante In cui rilasciano la skin ufficiale Dove diavolo sono le sfide di Deadpool Facciamo così Adesso mettiamo una skin Che assomiglia a quella di Deadpool Ma non lo è Ovviamente questo qua Con il pesciolino dietro No vabbè è bellissimo Deadpool CHL Top Ripeto questo deltaplano è incredibile Cioè è fighissimo Facciamo così Per adesso ci buttiamo in partita Anche perché non noto niente di strano qua E proviamo intanto a visitare Tutti quanti i ponti Credo che il metodo migliore Sia recuperare un elicottero In qualche modo E ci riusciremo C'è il video su Instagram Di Deadpool che finisce la carta igienica Non so se riesco A mostrarvelo C'è Deadpool che sta cacando Non c'ha la carta igienica Rimane triste Ok ma come diavolo Recupero la sua skin Devo finire le challenge della settimana Ah è un'esclusiva Per chi possiede il battle pass Questo non lo sapevo Beh appena ne vediamo uno in gioco Vola tutto Oh mio dio Raga guardate il battle bus È cambiato È completamente diverso adesso Eccoci qua Guardate Guardate lo yacht C'è Deadpool con la sua faccina Qualcosa significa per forza Io non dico una cavolata Secondo me ci beccheremo Mezzo server là Andranno tutti là Eh stavolta però Niente elicottero Perché se andiamo laggiù Boom Madonna se è figo Lo plani Sei tu che cavalchi il drago Non sei sotto No vabbè assurdo Senza considerare il fatto Che il dragone è uno Sputnik Lungo con la coda arcobaleno Non so se riuscite a vedere Ma sopra la barca Sopra lo yacht C'è un palloncino di Deadpool Attualmente Eh faremo una brutta fine Me lo sento Ci vorranno far fuori Sicuro Dai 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 Tutto coso che arriva di lato Teoricamente un po' ti protegge pure Tutto il server sta atterrando qua Io spero Non ci si possa sparare E che sia una specie di evento Tra virgolette Me lo auguro Guardalo lì Tacos Eccoci Eccoci Oh No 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 Calmo Calmo Non ho fatto niente Nessuno Mano a nessuno Mano a nessuno Mannaggia a te Chi ti manda fuori Ok Ho ucciso questo bot Adesso siamo nello yacht di Deadpool Essenzialmente La cosa brutta è che ci si può sparare C'è un casino Inumano Dobbiamo muoverci con calma raga Sì ciao Col cavolo che sei un enchantment Col cavolo L'ho ucciso No Non ho armi Eh vabbè Ho la pistola Che cosa devo fare Ah ho appena letto in un gruppo Che se non vedete le sfide È perché dovete riavviare il gioco Mannaggia Non è su un problema Riavviamo il gioco E ne approfitto Non ho fatto la intro Bene ragazzi Quest'è stepney Quest'oggi su Fortnite Completeremo le Deadpool Challenge Mi raccomando Codice creatore stepney Sempre e comunque Cercate di sbloccarlo Ovviamente anche voi Il rosso è il miglior colore In assoluto I dinosauri sono sempre fighi Ma sai cos'è davvero incredibile La mia roba Fai clic su quel pulsante E dai vai Eh l'abbiamo già preso tutti Oh Che sta succedendo What Che cos'è questo Non l'abbiamo visto prima Perché non c'era Ovviamente Non ci credo È geniale È geniale Andiamo a vedere Ciao bello Come stai Che ci fai il joystick La videocamera Nel cesso Deadpool è a due sfide Di distanza Ok Me ne mancano solamente due Trova le due pistole Di Deadpool E visita i ponti Da acciaio rosso Giallo Verde Blu E viola Due di cinque Eh a sapere quale mi mancano Trova le due pistole Di Deadpool Teoricamente Intende A giro qua Oppure No una è qui E una l'abbiamo già trovata Easy man Qua dagli agenti Vai che c'è lei Che ancora non avevo visto Il filmato I sky Cosa gli dice no Ah ma è tipo il Jenga Aiaiaiaiai Situazione meschina Come si fa qui Se lo togli Crolla tu A posto Bellissimo Dov'è la pistola di Deadpool Dove caspita Avete nascosto Quella dannatissima pistola Eccola Trovata raga È da miascolo Sfide Deadpool Completata Trova le due pistole Dobbiamo fare solo La sfida del ponte Ci serve l'elicottero A tutti i costi Tipo quelli che organizzano A Los Angeles Sopra gli attici Degli hotel Obiettivo Ovviamente Recuperare l'elicottero Quindi lo prenderò A parco pacifico Dai voglio essere Il primo ad avere Deadpool in lobby Per adesso Non ce l'ha nessuno Non è vero Che non ce l'ha nessuno Lui ce l'ha Lui ce l'ha già Allora il ponte verde È a sinistra Il ponte blu È sotto di me E ci sono già stato Voliamo a parco pacifico Il ponte giallo è là Dai che è questione Di un secondo Devo solo buttarmi giù Non mi spara nessuno Vero? No assolutamente Vai Volare Volare Volo Oh ma sali Raga non sale Raga non Non saliva l'elicottero Impazzirò per fare Queste missioni Ho già capito Ah ma stavolta Non rischio di rimanere Bloccato eh Prendiamo questo Elicottero qua Dai battle bus Stavolta devi portarmi Un po' di fortuna eh Via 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 Sono stato uno dei primi A scendere Col cavolo Che me lo fregate Stavolta Buono così Alla grande Vai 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 Trotta trotta Cavallino Trotta Via Si vola Mi manca sicuramente Qua giù il verde Vediamo se me lo conta Perché non è detto Forse devo scendere Dai Invece conta Visita il ponte acciaio verde Me ne mancano due Ehi la Ma quello è un lama C'è anche un lama raga Non commettiamo errori Prima visitiamo il ponte Poi prendiamo il lama E dammi sto ponticino Preso Ok 4 di 5 Aspettate che parcheggio Un secondo eh Recupero giusto 100 di scudo Che potrebbero farmi Molto comodo Per dopo Andiamo Scendiamo al volo Che teoricamente Qua c'è pure un'arma Se me lo fregano Sono rovinato eh Bella lì Anche il fucile a pompa Ci abbiamo anche il lama Ma cosa vuoi Di più Dalla vita Giù e Guarda quanta roba Lì c'è l'ultimo L'ultimo ponte che ci serve Oh mio dio Un altro lama No way Cos'è la mia giornata Fortunata Quest'oggi Beh lo prendo Che fai lo lasci lì Caga tutto il lesso Buono Un altro lounge Pado abbiamo Raga guardate i miei materiali Cioè non ho fatto niente Sono pieno zeppo Ti stiamo dimenticando L'obiettivo principale Stepney Accidente a te È lui O non è lui Dimmi che è lui Dimmi che è lui È lui Sì Meraviglioso ragazzi Incredibile Deadpool challenge Ultimata Adesso Dobbiamo solamente Sopravvivere Ehi c'è qualcuno sotto di me Che spara No no Andiamo via Oh mio dio Ma quello È un altro lama No way There's no way Tre lama in un game Mai successo E mai più Riaccadrà Probabilmente Potrei potenziare Tantissimo le mie armi E vincere anche la partita Sarebbe bellissimo Io non so veramente cosa dire Mai successo una cosa del genere Quattro Quattro lama Non è vero Voglio potenziare le armi E prendere anche l'ultimo lama A questo punto Ce la faccio AR blu preso Scar preso E pompa epico preso Madonna Ma che sta succedendo in questo video Abbiamo ancora 600 materiale Allucinante Quattro lama Cioè resterà nella storia di Fortnite Per quanto mi riguarda Quattro lama Tanta robina Che fa non mi aspetti Sei impazzito C'è un tizio qua sotto Potrei provare a sparargli Effettivamente Craccato Torna al volante Torna al volante Torna al volante Ok Ma devo ucciderlo io eh E muori E forza E crepa Ok No No Raga Raga Mi hanno rotto l'engine Mi hanno rotto l'engine In acqua in acqua in acqua Ok Maledizione Io Vincerò Per Deadpool E' una passegée Oh Infuriatissimo il tizio Ma smettila C'hai già la skin di Deadpool Bravo Bravissimo Complimenti Aspetta che ti lasero ancora un po' Trovato Eliminato Uccidere uno con la skin di Deadpool Credo sia il colmo comunque Raga Una partita bellissima Giuro E qua bello mio Bel bloom No no c'è da dire che c'è un bel bloom in questo gioco eh Uno due tre E torniamo al massimo di nuovo Sentite ma pushiamo un po'? Why not Aha Ciao Non ho colpi per il mio fucile d'assalto Maledizione Safe Chiude qua da noi La Si stanno ancora sparando Che culo ho preso la kill 55 Boom Madonna No Ladro Bella mossa Sì Ciao Deadpool lo faccio per te È questo Andiamo in zona sicura Per adesso Che ne è rimasto solamente uno Raga finalmente Una partita divertente di Fortnite Amico Fritz Oh Ti ho trovato Vediamo se posso fare questa cosa Per me è molto pericolosa eh Mi lancio Schiera Il paracadute Boom Ne mettiamo un altro Boom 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 Dispiace quasi ucciderti Ma non vinco da troppo tempo Wuhuuu Vittoria reale Tanta roba raga Cioè che vi devo dire Stava una partita fighissima Abbiamo trovato quattro lama Materiali raccolti 5500 Innanzitutto Ci hanno dato la schermata di caricamento Che è molto carina E la equipaggiamo Dov'è Deadpool Raga non scherzate Dov'è Deadpool Eccolo qua Che sta facendo Sta riparando qualcosa Il tubo Deadpool è A una sfida di distanza Entra in una camina del telefono No non è vero Non è vero L'avevo fatte tutte È nuova questa È nuova Ho già fatto la vittoria reale Ma adesso completeremo l'ultima sfida Non vi azzardate a infastidirmi eh Io devo entrare in quella cabina E trasformarmi Oh mio dio raga Guardate quanta gente c'è Non mi dire che sono basso Sono basso Fatemi salire Non mi sparare eh Non mi sparare Non mi sparare Tua mamma Ma dai Ma fammi fare Ma cosa stanno facendo Dai devo entrare in quella cabina Prima di tutti quanti Poi non voglio ucciderli Non mi interessa Voglio solo la skin di Deadpool Sono tutti qua Ma tu ce l'hai già la skin di Deadpool Ma cosa vieni a rompere i cojones Buono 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 Buonissimo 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 Sì Mission complete Mission complete Ce l'abbiamo fatta Che bello Non me ne frega Chi se ne importa Eccolo lì Ce l'abbiamo fatta Il mercenario con la parlantina sciolta Fa parte del set Deadpool Set completo di Deadpool Finalmente sbloccato Ragazzi io spero che questo video vi sia piaciuto Abbiamo anche ottenuto una vittoria reale Incredibile Quando non provi a farla Riesci Allucinante Mi raccomando Spolliciate Fatemi sapere se anche voi avete preso Deadpool Codice creatore step All'interno del negozio Per acquistare tutto quanto Iscrivetevi al canale Attivate la campanellina Noi ci vediamo nei prossimi giorni Un prossimo video A sempre tutto Buonè Eh lo so Wilson Che anche tu sei un grande fan Hai anche gli stessi colori Quindi Lo sapevo già